Estivo piovorno Infiammami ora che avverto il livido soffitto in trame liquide, palesami nei tuoi cruci preziosi. L'inusitata procella canta nell'aria immota, piangono le verdi dita a onta dell'amabile stagione. Sospesa è l'ora, scorsa a intuire le gocciole, come un orpello il lucore di lucciole infiamma, il sole su reliquie d'acqua. Quietami se in inquieti umori volgo, graziami delle vane veglie di voglie, donami acquiescenza e l'incoscienza di rotolanti biglie. Grazie per la visione.